la mia botola quella già spottata headshot oh mio dio rega questo qua mi sta bestemmiando contro in tutte le lingue come l'ho preso non mi poteva mica vedere due fiozza one shot ne ho mille qua da me assist a fiozza assist a fiozza balla rega spunk in for me got it bitch moves bitch moves si bonnie ma questa ancora più balla rune inside wait pull up pull up pull up i più i più i più i più i più Ok, sto sicurando Un'altra Che cazzo di push Oh cazzo È libero No, uno subito ha entrato a sinistra Frost Tipo uno qua E uno qua Vanno io le stanno Dio cane lo Jäger Loro ne hanno uno fuori Lo sento di qua Sta facendo il suca suca Scemo I due sono dentro Boh, ne uno è lì Dietro l'angolo subito a sinistra Dalla colonna E l'altro là in fondo Preso C'è solo quello dietro la colonna Da te Pusciamo assieme Vai Mamma mia Lo specchio No, sopra Non mi è andata bene di più Presi Così Dal nulla Tre ragazzi No, tre ragazzi No, tre ragazzi Higher Footstep They're both where they're marked Wow Oh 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 No, ma No, ma were No, ma nothing is I True of a c'è una barra Rimangono 15 secondi Prendete il contenitore Oh Ehi Oh Ricordami di salvare il round Sopra Niente Feuds Metti uno Jager qua Qua ti prego Eh Bonny aspetta Io esco Allora prendere Feuds Aspetta che butto dentro un drone Aspetta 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 Due a destra Tiro la stun Oh mio Dio Così Non ci vede funka Bonny è il mio Ace È il tuo Va bene va bene Metti 360p di definizione Che tanto dei video non ti interessa Ne sento uno Oh mio Dio No non passa No non passa Eh Eh No No perché 240 abbassa troppo anche l'audio Senti 360 e un pelettino più definito Senti Fede Fede sono due dalle scale Uno è Pulse Sono qua di fianco a te Fede A destra C4 Alla tua sinistra Sono qua di fianco proprio C'è Pulse Tra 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 Piano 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 Vai sono uno dietro l'altro Vai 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 Tu ci sta ricaricando Ace Ace Uno Uno Allora per il secondo L'ultimo me lo tengo Bonny spacca qua con i bana Prima di fare quel cest Ah no ok Ho le carico Ho le carico Sono stato sfottato Arrivo dall'alto Dalla botola Sento passi dalla mia parte Oh mio dio Ah oh bonny The king Ho fatto un ace L'ultimo uomo per la squadra alleata Tra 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 Sì sì Vai Fede Non a destra o a sinistra Nella tua sinistra Di quanto? Sinistra lì nelle scale Fede Subito Subito quindi Vai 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 Oh mio dio Entriamo assieme allora Ho tre stun anch'io Io copro di lì Copro il mio sinistra Oh arriva di qua Uno qua da me No no Che headshot No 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 Bonny guarda che sta killcam Guarda che sta killcam Guarda che cosa abbiamo fatto No no guarda che sta killcam Guarda come l'ho presa questa Tic Headshot Mi volto Headshot